Innanzitutto ci sono quelli che vengono chiamati titoli mariani. Cosa sono? Sono dei titoli, proprio degli attributi, dei nomi che vengono utilizzati nel culto cristiano proprio per specificare Maria, invocare il suo nome, specificare alcune sue caratteristiche. Questi titoli sono stati dati e basati su quello che hanno affermato i padri della Chiesa, no? Sono legate a venerazione di immagini, a volte anche apparizione della Madonna. Vi sarà capitato di vedere per esempio la Maria con le braccia alzate, che raffigura la Madre di Dio come orante, colei che sta pregando con le mani, vedete, con le braccia sollevate. A volte troverete Maria con il bambino in grembo e a volte anche la Maria misericordiosa, Maria dolorosa e ci sono, vedete, come lo stesso tema, questa è sempre la Maria orante, però che assume in sé altre connotazioni. Qui col bambino, qui per esempio esprime il suo dolore con le mani giunte. E io qui vi ho scritto, vi ho fatto anche la scheda che vi invierò poi a fine lezione, i vari titoli che sono stati dati a Maria, no? Considerata come colei che genera il figlio di Dio e quindi che genera la madre di Dio, no? Perché Gesù è Dio fatto uomo, secondo come fu definita nel concilio di Efeso. Sono tutte tipologie di Madonne, noi le chiameremo con il nome italiano. In base a questi appellativi capirete come Maria è rappresentata in maniera molto diversa. Per esempio in Maria che indica la via in Occidente è una delle Madonne più rappresentate in ambito gotico. Sarà capitato di vedere la Madonna che abbraccia il suo bambino, è la famosa Madonna della tenerezza, oppure la Madonna che allatta il proprio bambino. Vediamo, cominciamo subito appunto dalle varie tipologie. Questa è la Madonna che indica la via. Vedete, trovate varie tipologie, da questa del V secolo, praticamente questa Madonna col bambino, a questa di Berlinghiero Berlinghieri, siamo in epoca medievale, no? E la Madonna che indica la via divenne proprio il soggetto principale delle Madonne gotiche. Quindi nel 1200, nel 1300, la Madonna con il braccio il bambino e il Cristo benedicente, colei che indica la via, è proprio a essere la più rappresentata. In questo dipinto del Guercino è rappresentato uno degli evangelisti, che è San Luca. A lui si dice ebbe l'apparizione, secondo la tradizione ortodossa, che dopo praticamente la Pentecoste, la discesa dello Spirito Santo, abbia ritratto, si dice, la fattezza di Maria proprio in delle icone. E qui guardate, in questa icona che ha rappresentato c'è proprio Maria che indica la via, la stessa Maria che trovate anche in questo dipinto molto più antico, in questa tavola molto più antica. Gesù bambino di solito ha in mano anche il rotolo della legge oppure fa il gesto benedicente, ma quello che è più importante è il fatto che Maria, tenendo il bambino di solito sempre con il braccio sinistro, indica la via proprio con la destra, lo indica proprio come via, verità e vita. Guardate qui Maria come ci sta guardando, sta interagendo, però Maria è ancora molto rigida in questa posa. Vedete, questa è una tempera su tavola della fine del 200 e l'inizio del 300. C'è uno schema simbolico ben preciso, come potete vedere, e qui Maria tiene in braccio il bambino, però nonostante guardi verso di noi, è ancora così distante, no, da noi, perché risponde sempre a dei canoni ben precisi che vogliono Maria comunque come una creatura al di sopra, non in contatto così vicino con l'umanità. Tanto che questo sarà un passaggio molto successivo. Questa, per esempio, è la famosa Maestà e questa viene da Santa Maria in Trastevere. Qui trovate appunto la Madonna in trono, ha tutti gli attributi di una regina, come le regine siedono sul trono, così Maria la trovate coronata, vedete, con una corona con tutte perle e pietre preziose, porta i vestiti identici anche della regina Teodora nei mosaici di Ravenna.
ha questa corona che vi dicevo proprio con tutte le gemme, con tutte pietre preziose, ornata di perle. E quindi ecco, la Madonna in trono è vista anche come sede della sapienza e raffigura praticamente la Chiesa e è l'equivalente, vi dicevo appunto, della Maestà, la Madonna Basilissa di tradizione ortodossa, è proprio l'equivalente della nostra Maestà. Guardiamo in tempi più recenti, questa è un'opera per esempio di Margaritone d'Arezzo, che ci sta mostrando la sua Madonna col bambino. Qui è un'opera che viene praticamente da Arezzo, è custodita a Arezzo e è della metà del XIII secolo. È interessante che qui non solo è rappresentata Maria come maestà, va bene, però trovate Maria che ha in braccio il suo bambino e il bambino, vedete, fa il gesto benedicente, ha il rotolo della legge in mano, tutti gli attributi che abbiamo anche già visto. È affiancata però alcuni episodi delle tavole accanto, vedete, che raffigurano la vita di Maria e praticamente sono icone, si parla di agiografiche. Cosa vuol dire? La geografia è la vita dei santi, no? Quindi raccontano la vita, per esempio la nascita, raccontano l'annunciazione, la natività, vedete l'adorazione dei magi, quindi scene che riguardano la vita sia di Maria che di Gesù. Uno dei testi che è fondamentale proprio per la storia dell'arte è la leggenda aurea di Jacopo da Barazzi. È un autore che scrive, siamo nel 1200, ha un testo importantissimo perché lui racconta proprio la geografia, la vita dei santi. Tra tutti i santi c'è anche la vita appunto di Maria e gli artisti per fare affreschi o dipinti vari attingono proprio a questa fonte che è straordinaria perché era una ricerca importantissima su come avevano vissuto i santi, sui loro miracoli e quindi se si doveva dedicare una chiesa a Sant'Antonio, c'era da fare una pala di Sant'Antonio o una scultura legata a Sant'Antonio, gli attributi iconografici si andavano a cercare, risalgono proprio alla leggenda aurea, perché lì c'era tutta la descrizione dei suoi miracoli e quindi era facile per l'artista avere una fonte a cui attingere. Altre fonti principali sono i Vangeli apocrifi. I Vangeli che non sono riconosciuti ufficialmente dalla Chiesa, anche comunque poi i Vangeli logicamente canonici, ma mentre i Vangeli canonici, quelli di Matteo, Marco, Luca e Giovanni, ci danno informazioni meno dettagliate, diciamo, sulla vita di Maria, i Vangeli apocrifi sono ricchi di molte testimonianze.